Io ti avverto eh, quest'anno per Pasquetta voglio fare un picnic fuori porta È previsto tempo più posto, con una massima di 17 gradi Celsius e una minima di 9 gradi Dove vuoi andare? Piove! No, io voglio fare un bel picnic fuori porta Certo, in un bel bosco magari, con gli alberi, così coi fulmini, ciao Bosco, mare o montagna, io voglio fare un picnic fuori porta Senti, le cose certe nella vita sono due La prima è che una fetta biscottata casca sempre intera dalla parte della marmellata E la seconda è che a Pasquetta piove E la terza è che se non mi porti a fare un picnic fuori porta, io divorzio Andiamo al cinema, non ci siamo andati per Natale, andiamoci per Pasquetta No, al cinema no, al chiuso, è soffocante Facciamo un picnic fuori porta Andiamo a pranzo da mia mamma, poi se smette di piovere stiamo un pochino lì fuori Picnic fuori porta E se invitiamo tuo fratello a pranzo? Ho detto picnic fuori porta Guarda, io sarei addirittura disposto ad andare a pranzo da tua madre, ma fuori porta piove Picnic fuori porta Mi sembra di aver intuito che tu voglia fare un picnic fuori porta per Pasquetta, eh? Va bene, ti accontento Sei pronta? Andiamo? Oh, che bello, non vedo l'ora di... Ma questo cos'è? Picnic fuori porta Ti sbuccio lo vino?